Senti, è da tanto tempo che ci conosciamo e volevo chiederti se tra di noi potrebbe esserci qualcosa più di un'amicizia No, no guarda io ti vedo solo come un amico A presto, servono dei soccorsi Qui è Rambo, Rambo è caduto in friendzone Ci siamo in uno soccorso immediato Matteo, Matteo Davide non risponde, Matteo esiste Dai, non te la prendere Io pensavo che te piacessero gli uomini Ganata! Dai, non ti vedo solo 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 Dai, non ti vedo solo